Chi sente un muo cuore? Ascoltà un frisco d'ovento che ci uscia quando il cielo è scuro. Nd'osoro fu lì o messaggi cerca. La maceterra qui tu rimanda. Senti l'ondato mare senza riposo sa rotolìa sempre. L'eterno moto la creavo. Tanto l'ammalia giù mormorìa. Senti di l'acceggio canto quando a mattina volono felici. I suoi sbattono veloci. In cielo disignano la libertà. Senti lo fuoco che va sbampando quando bruciano alberi e ruetti. Si stringi che un nico di un pugno. Cianci lacrime per tanto dolore. Di lo suono magico dei violini. Della poesia che va a vibrare l'anima. Di forte emozioni si fa incantare. Uomo e cuore d'amore si sente scoppiare. Oomo e cuore d'amore. Oomo e cuore d'amore.